Il rinnovo automatico ti consente di godere in tranquillità del tuo servizio, senza il temore di dimenticare la scadenza e perdere il tuo dominio. Il rinnovo automatico viene attivato di default pagando l'acquisto o il rinnovo attraverso la carta di credito o l'account PayPal. Il sistema memorizza in tutta sicurezza i dati del metodo di pagamento utilizzato e ricorda per i successivi rinnovi la tipologia del servizio e la frequenza di rinnovo, da 1 a 5 anni, scelta nell'ordine precedente. Per esempio, se nell'ordine precedente hai scelto un dominio con la Hosting Basic Linux e una Gigamail con una frequenza di rinnovo biennale, tra due anni il servizio sarà rinnovato in automatico, sette giorni prima della scadenza, con lo stesso servizio principale, lo stesso servizio aggiuntivo e la stessa frequenza. In qualsiasi momento puoi verificare tramite l'area clienti lo stato dell'opzione e attivarla o disattivarla in autonomia. Se il rinnovo automatico è attivo e vuoi procedere con un rinnovo manuale, puoi scegliere di disattivarlo per far comparire il pulsante RINNOVA. Se vuoi rinnovare il tuo dominio che non ha ancora attivo il rinnovo automatico, puoi accedere all'area clienti managerhosting.aruba.it utilizzando lo username chiocciolaaruba.it e la password. Il pannello ti accoglie con l'elenco dei domini, se ne hai più di uno. Clicca sul pulsante RINNOVA nel box del dominio per procedere con l'ordine online. Puoi scegliere di mantenere il servizio attuale, personalizzare i servizi aggiuntivi, aggiornare i dati di fatturazione e scegliere una frequenza di rinnovo. Al termine dell'ordine potrai scegliere uno dei metodi indicati dal pannello. Scegliendo carta di credito o PayPal, sarai avvisato che attiverai anche il rinnovo automatico. Se questa opzione non ti interessa, puoi disattivare il rinnovo automatico attraverso la procedura indicata al termine del video. In alternativa, puoi attivare il rinnovo automatico anche senza procedere al rinnovo, semplicemente cliccando il selettore disattivato nella riga rinnovo automatico. Se in precedenza non hai salvato un metodo di pagamento con carta di credito o PayPal, dovrai aggiungerlo cliccando la voce apposita e seguendo la procedura guidata. Se ne hai già uno salvato, potrai semplicemente selezionarlo. Disattivare il rinnovo automatico Se il tuo dominio ha già il rinnovo automatico attivo e vuoi disattivare l'opzione, puoi farlo in modo semplice e veloce, sempre dall'area clienti managehosting.aruba.it. Nel box del tuo dominio a destra sulla riga rinnovo automatico, clicca il selettore che è nello stato Attivato. Si apre una finestra dove confermare l'operazione cliccando sul pulsante Disattiva. Il rinnovo automatico è disabilitato in tempo reale.